Portiamo pacchi dall'est Sto con i sbultrappando un pacco da Bucarest Fumo così tanto che mi vergono Sì, è un po' animale Gli abbiamo portato anche i covatti? E' tonico Conosciuto come quello che te passa a sveglia Bucarest Yeah! Rich gang! Rich gang! Yeah! Au! Au! Run it, run it, run it, run it! Romeni, veni, veni! Romeni, veni, veni! Uh! Pazza riprendi davanti, fratelli, davanti! Vai! Mi sentisci? Mi sentisci? Mi siamo comprati a Mitsubishi Perchè lo stato ci ha levati i giorni Mi sa che sì, vippamo tutti! Sì, vippamo tutti! Yeah! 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 Una roba tipo buonissima Tipo? No! Guarda! Guarda! Yo! Guarda! La giornata di oggi No! Mi pareva tipo troppo la sbatta Si spoglierà più o meno così Il pezzo è Una strofa Un ritornello Un bridge Una strofa Un bridge Un ritornello Un ritornello Un bridge Quindi cosa faremo? Faremo sicuramente Playback Il bridge Mi ha tenuto in buona Un set ben acchittato Un vero ben elaborato Diciamo 10 minuti capito? In buona Il giorno dovrebbe essere La ripresa madre di tutto il video Dove ci sarà oggi E Tony Che cantano E quella sarà la ripresa madre che seguirà tutto il video Dove essere la più figa La più bella Che dici frate? Che sei in Bastilla? Sto sbloccando Stai sbloccando Stai sbloccando Stai sbloccando Per due Per quattro No è arrivato pure Cicluc Guarda me in quattro Cicluc Cicluc È arrivato pure Cicluc Per due Frate Un famosa l'immagine C'è svegliato Ma che vede come mangia C'è svegliato C'è svegliato Il pollo Ma che strada fai? Che strada fai per Per Sfragli Oh Per due Adesso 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 Che stai fai con Nalli? Perché sei così profumato di dentifrici oggi? Perché sono Adesso Dico Allora Stai fucca c'è il loro figlio Lukashii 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 Ovviamente non ho i pacciotti perché lui non ha i pacciotti Da teatro, da teatro Noi portiamo un pacco dall'asteronda Sto con i sbultrappando un pacco da bucarest Fumo così tanto che mi perdono Ehi, traia uguale che la scopo da dietro La mia traia è colombiana Profumato come una puttana Sì? Tutti e tre quei giorni qua Qui ci vado a contrarci un boccio Che tipo? Così solo per fare La facciamo? Facciamolo, dai Facciamo? C'è un sigaro da fumare E' buono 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 Perché, mio amore, questa è un po' più finito verso le qua, gli stersi un po' verso qui, da avanti. E poi, no, in realtà, questo è un po' più imperinabile. Damn, Daniel! E l'ho fatto. Damn, Daniel! Non mi sono andato. Piccoli Luca, siamo, piccoli Luca. Yeah! Ciao, ciao, ciao! Ciao, ciao! Com'è ce la faccio? Cosa mai dici? E con la polia giusta? Con i movimenti giusti Bravo Lai Guarda che intervista Esatto Ma che non è figata Vabbè A chiusura ragazzi Ma se va a mangiare Ma se va al blocco Noi mangiamo al blocco Ma al blocco? Mangiamo a indiani al blocco Mangiati il maiale al blocco? Dagli indiani al blocco Bello Però se non te conoscono te la pigano Infatti io non prendo a indiani al blocco Sto giocando No io mangio sempre al blocco Così capito? Non mi scordo da dove vengo Non è stato facile In delle situazioni dove è stata difficile Le posizioni e le luci Alla fine ce l'abbiamo fatta E abbiamo Fatto delle cose prima E soprattutto Diego ha fatto delle dronate interessante Quindi verrà a fare il video finale Io posso dire solo che Qui sta piovendo A due conti sta musicando E poi non c'è È stato bravo Ma vediamo Ma vediamo Ma vediamo No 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 Quando mai? Ma vediamo